e tuttavia io vorrei ricordare che il nostro destino è quello poi della sintesi. Lo diceva non tanto tra righe, anche esplicitamente poco fa Renato Brunetta, pure nel momento in cui anch'egli sottolineava il legittimo orgoglio del nostro percorso. Il nostro destino è quello di produrre coesione sociale e coesione nazionale. Questo è il dovere del movimento politico che si è organizzato intorno alla leadership di Silvio Berlusconi in un frangente straordinariamente difficile del nostro paese all'inizio degli anni 90, quando un intero sistema democratico crollò e con la scienza esatta che è costituita dal senno di poi sappiamo che non crollò casualmente, ma fu per molti aspetti un danno procurato e organizzato e non motivato da nobili intenzioni, al di là di difetti che pure in quel sistema potevano essere rinvenuti. Il movimento politico costruitosi intorno a Silvio Berlusconi, proprio nel momento in cui il Paese era sottoposto ad una prova da sforzo, ha saputo lavorare in queste due direzioni, quella della coesione sociale e quella della coesione nazionale. E anche oggi, nella grande crisi, nella grande transizione, noi siamo questo. Ho detto che in un'altra occasione, forse proprio qui, che visto da sinistra potremmo dire che poiché quando andavo a governare nel 2001 caddero le Torri Gemelle e quando siamo tornati a governare nel 2008 è crollata l'economia globale, qualcuno da sinistra potrebbe dire che noi portiamo sfiga, ma vista da destra in realtà la spiegazione è che la divina provvidenza ci chiama quando le cose sono difficili. È proprio quello di tenere insieme, perché nelle prove da sforzo la propensione all'egoismo individuale, di gruppo, di comunità, di segmento sociale è molto forte, anche magari motivata da legittime ragioni, e però il dovere di chi governa, il dovere di chi comunque si candida a governare, anche se in quel momento non governa, ma si caratterizza per essere forza di governo, autenticamente forza di governo, è quello della sintesi. Questo fa sì che spesso la nostra collaborazione e competizione con la Lega appaia in qualche modo debole da un punto di vista competitivo. E non c'è dubbio che in certa misura noi collaboriamo spesso con un braccio legato dietro la schiena, ma questa è la nostra forza se la sappiamo ben spiegare e ben dispiegare. Questa è proprio la forza di chi sa di dover essere portatore di una responsabilità in più, quella di non guardare soltanto ad un segmento della società, anche magari fosse quel segmento il suo corpo elettorale, il suo specifico pezzo di società che elettoralmente lo sostiene, ma chi ha il dovere di guardare la società tutta intera. Non è un caso e quindi il dovere anche di cercare di governare per quella parte che oggi non ti vota e che però magari noi speriamo domani lo voglia fare. Non a caso da Cortina è partito un messaggio che nel Veneto può trovare una declinazione specificamente concreta, quella di un ulteriore processo di composizione in un sistema politico che è sembrato spesso votato alle torte in faccia di tutti contro tutti. L'unità dei moderati e dei riformisti mi appare oggi possibile, ed è possibile, vorrei dire per certi versi, ancor più in terra veneta, in una terra cioè nella quale lo stesso Partito Democratico è stato caratterizzato da una forte presenza di componenti moderate e riformiste, e non giudico le ragioni per cui possono avere voluto fare queste persone, questi elettori, questa scelta, che ovviamente dal mio punto di vista non ho condiviso e non condivido. Ma oggi, di fronte all'evidenza per cui il Partito Democratico non è capace di fare sintesi nemmeno al proprio interno con le componenti moderate,
elettorate, se noi riusciamo a dimostrare di saper fare sintesi addirittura per la società intera, a maggior ragione possiamo essere in grado di ricondurre a unità politica tutti i moderati e tutti i riformisti, confermando l'alleanza strategica con la Lega. La Lega è l'interlocutore strategico, è un interlocutore necessario, una componente necessaria della coalizione di governo, ferma restando quella caratteristica in noi che ho detto, quella caratteristica per cui, magari con un braccio legato alla schiena, magari anche con un handicap elettorale per cui le tensioni tendono a scaricarsi su di noi come una sorta di parafulmine. Pensate quanto Silvio Berlusconi è un evidente parafulmine. Questo può portare spesso a trasferire voti da un corpo elettorale che è fluttuante fra i due contenitori comunicanti, a poter trasferire voti se non anche semplicemente per quel danno che a noi viene prodotto dalla sovraesposizione, da quella sovraesposizione che ci fa fino in fondo per sano. Molto spesso il nostro alleato è risparmiato dall'aggressione polemica, e forse non solo polemica, in odio a Silvio Berlusconi, cioè l'ostilità di alcuni settori nei confronti di Silvio Berlusconi è tale che arriva perfino a risparmiare il nostro alleato con il quale magari abbiamo condiviso le stesse scelte che sono contestate, pur di penalizzare Silvio Berlusconi e il suo movimento politico. Ma si è tentato, ha ragione Renato, la sinistra poi spesso tenta di criminalizzare la Lega come portatrice di xenofobia o di altri disvalori di questo genere, ma al momento giusto è pronta a dire, ricordava Renato la frase di D'Alema, è pronta a dire che la Lega è una costos della sinistra stessa, pur di cercare alleanze ciniche contro Silvio Berlusconi e contro l'elemento di stabilizzazione del sistema politico italiano rappresentato dal Popolo della Libertà. Noi sentiamo questa responsabilità, che è anche una fatica, chiediamo ai nostri militanti di capirla fino in fondo e quindi di capire se molto spesso trascuriamo la difesa specifica del nostro voto in nome di questa responsabilità generale. È ovvio che deve essere capacità nostra quella di saper coniugare un interesse generale, un legittimo anche interesse a rafforzare questa nostra forza politica, perché se teoricamente questa dovesse essere troppo indebolita è evidente che non riuscirebbe poi a svolgere quel ruolo di responsabilità e di coesione nazionale e di coesione sociale che invece appare così tanto necessario al nostro Paese.